Siamo in 70 volontari che lavorano per la gestione della manifestazione durante queste giornate che sono decisamente impegnative e molto divertenti. Come bilanciate l'autenticità storica con l'esigenza di attrarre il pubblico esterno? Diciamo che è il momento quello più divertente per noi, perché in realtà dobbiamo portare la cittadella a livello di gestione al 1404, quindi ci ritroviamo a lavorare per le giornate precedenti al Palio per fare in modo di rendere la cittadella medievale. Se avete notato, la cittadella è coperta di juta, nascondiamo tutto quelli che sono i riferimenti moderni, diciamo, e cerchiamo in tutto e per tutto di impegnarci per dare un aspetto totalmente medievale, assieme ai mercatini e a tutte le attività che vengono fatte nel fine settimana, in special modo per il sabato, che era ieri sera. Oggi c'è stata la sfilata storica in via Mezzaterra ed è stata decisamente interessante, perché a livello di ripresa, a livello di fotografie, il riferimento è sempre attorno a una cittadella che sia medievale. Quante persone lavorano dietro? In totale i volontari che lavorano attorno alla manifestazione sono 300, la cittadinanza è impegnata in totale in 1000 persone tra volontari e persone che sfilano, ma comunque siamo in tanti, perché se calcoliamo che la città ha 20.000 abitanti, essere in 1000 volontari significa essere in tanti, e questo forse è il fiore all'occhiello della città di Feltre. Che tipo di Palio vorreste lasciare alle generazioni future? Io ho 59 anni, mio figlio ne ha 18, spero di essere di esempio per lui e per tutti gli altri ragazzi, perché io arrivo a fine Palio, che sono sfinito, però l'importante è che siano loro a seguire il futuro e quello che lasciamo noi in questo momento.